conoscere un'altra piccola, grande storia di solidarietà che viene dalla terra di un grande vino. Do il benvenuto a Che succede a Monica Lisetto da Treviso. Buonasera Monica. Buonasera, Monica, allora di cosa si occupa la sua azienda? noi produciamo vini, principalmente spumanti, anche vini rossi e liquori e grappe in Veneto. Ecco, in che modo lei e il suo compagno avete deciso di aiutare i profughi della guerra in Ucraina? In Ucraina abbiamo un... Scusate, io sono Monica, non molto ti tesa preoccupare. in questi giorni. Perdonatemi. No, no, Monica, anche perché secondo me quello che fate è talmente bello che invece raccontarlo magari fa venire in mente qualcosa anche a chi ci ascolta. È una cosa veramente molto piccola. Comunque noi abbiamo un importatore e molti amici in Ucraina. Il mio compagno principalmente ha i contatti strettissimi con loro, ma in questo momento è all'estero, è in viaggio di lavoro e quindi parlo io a nome suo. E quando è successo, quando è iniziata la guerra, abbiamo subito cominciato a contattare, Sandro ha cominciato a contattare il nostro importatore per capire com'era la situazione e per capire se potevamo fare qualcosa per loro. E voi, E Monica, avete deciso di fare una cosa bellissima. sì, Sandro mi ha scritto, mi ha detto se cerchiamo in qualche modo di ospitare subito 20 persone, cosa dici? Io ho detto sì, procediamo. E Sandro ha scritto non più al nostro importatore direttamente perché non riesce più a mettersi in contatto con molte persone che conosceva, però c'è una persona che ci sta scrivendo di questa grande società e ci ha dato la possibilità di ospitare subito questa famiglia di 6 persone Sono che è già riuscita a arrivate, sono partire. già Sono arrivate già loro. arrivate. Sì, sì, sono già arrivate. Però voi contate di dare ospitalità addirittura a 50 persone, non soltanto dando Sì. loro un luogo dove stare, ma anche un lavoro. Per chi volesse, ci stiamo impegnando anche in questo. Devo dire che in questo momento moltissime altre aziende ci hanno scritto per capire come unirsi a noi in questa possibilità e so da Sandro che anche un'industria di Treviso lo ha contattato per poter collaborare a questa iniziativa. Inoltre so che anche la nostra prefettura proprio oggi si sta muovendo per la mobilitazione, per dare anche case, strutture a queste famiglie. Queste 6 persone che sono arrivate a Godega di Sant'Urbano, come le ha trovate? Vi hanno raccontato il loro viaggio, che sicuramente è stato drammatico. Allora sì, io ho visto il marito e la moglie. Ho parlato solo con il marito, la moglie è sconvolta e non vuole assolutamente parlare. Dimitro è in collegamento con noi da un bed and breakfast dove sta ultimando i giorni di quarantena. Dimitro, com'è stato il suo viaggio? It took 4 days. I came here 2 days ago and I started my Ci sono voluti 4 giorni e sono arrivato qui 2 giorni fa. Mi sono svegliato al mattino per le esplosioni alle 5 del mattino e siamo dovuti fuggire. Ci descrive la situazione che ha lasciato a casa sua? It was war. It was 4 day. No, it was end of third day. Ho lasciato l'Ucraina il terzo giorno dell'invasione russa, era la guerra. Le persone stanno semplicemente cercando di lasciare l'Ucraina, non importa verso quale paese, l'importante è lasciare l'Ucraina ed entrare in Europa. Dimitro, come ha saputo dell'iniziativa della famiglia Bottega? I got to know it maybe one day before. L'ho I saputo left un giorno country. prima di lasciare l'Ucraina. Il mio capo nel mio paese aveva dei contatti con la famiglia Bottega, mi ha raccontato dell'iniziativa e così ho deciso di venire qui e seguire questa strada. Vuole fare un appello ai suoi amici che sono rimasti in Ucraina? Yes, sure. I would like to tell them that they are. Nessuno si aspettava che gli ucraini fossero così forti tranne gli ucraini. L'Europa ci guarda, voglio dire ai miei connazionali che l'Europa ci guarda e voglio salutare i miei genitori. Dimitro, benvenuto a te e alla tua famiglia
in Italia e complimenti a Monica e a Sandro a quello che avete scelto di fare e di non rimanere a guardare e fare davvero qualcosa per aiutare il prossimo, che non è quello più lontano ma è quello più vicino. Prego Dimitro. Thank you so much. You're so friendly. Each person whom I see here, they are so friendly. Siete tutti così amichevoli, grazie. Grazie Monica. Davvero un abbraccio anche Grazie. a Sandro e davvero complimenti per quello che avete scelto di fare. Speriamo di poter fare presto insieme un brindisi di pace con il vostro vino. Sì. Ciao Grazie. Dimitro. Grazie a tutti. Welcome. Grazie. Ciao Monica. Ciao. Anche